Allora, siamo molto lieti di avere qui con noi di nuovo Marcos Del Roio, che è professore universitario di scienze politiche dell'Università di San Paolo in Brasile, per parlare di un suo libro pubblicato e tradotto anche in italiano, che si intitola I prismi di Gramsci, la formula politica del fronte unico 1919-1926, che è stato pubblicato dalla Città del Sole di Napoli. Quindi se ci vuoi introdurre questo tuo libro e spiegarci Beh, insomma come nasce, quali obiettivi si dà, quale metodo ha seguito. questo libro è prodotto di una ricerca fatta in Italia, eh, eh, insieme con Giorgio Barata, anni fa. Il libro ovviamente è stato stampato prima in Brasile, dopo in Italia e ancora un'altra volta in inglese, no? In Inghilterra. Credo che è stato un libro, vedendo così da anni dopo, un libro che ha una certa importanza. Credo che è un libro che è scritto per fare un accompagnamento di Gramsci tra i 19 e i 26, come diceva prima Renato. Scusa, per E fare non ho capito che hai detto, un per fare accompagnamento della progressione del pensiero di Gramsci tra 19 e 26. Questo non era così molto comune, perché era abbastanza, più comune dire che Gramsci prima di 26 non aveva fatto una riflessione politica così ricca o importante come è stata fatta dopo nei quaderni del carcere. E si credeva che aveva una certa rottura i Gramsci di prima del carcere e dopo il carcere. Così la riflessioni, gli scritti, i libri, gli articoli stampati erano in molto eh, più grandi quantità sui quaderni del carcere, anche se i quaderni sono difficili no? di essere letti, interpretati, ma è stato così. Io ho partito di un altro punto di vista, che c'era diciamo, una progressione, un sviluppo del pensiero di Gramsci, del periodo dell'ordine nuovo, fino al quaderno del carcere, senza una rottura drastica di nessun momento. Quindi questo mio libro prende questo periodo 19-26. 19-20 è il periodo dei consigli di fabbrica, del primo ordine nuovo, e è anche il periodo di rottura nel movimento operaio. È quando si avvia il movimento comunista con la fondazione della Internazionale Comunista proprio nel 1919. Questo primo periodo è un periodo di scissione del movimento. Quindi i comunisti cercano più di tenere le sue differenze con la socialdemocrazia. Siamo diversi, vogliamo la rivoluzione e faremo la rivoluzione adesso. Dopo si è visto che questo movimento rivoluzionario, che si è avviato ovviamente in Russia nel 17, nel 19 e 20 si è esaurito.
l'Italia è stata l'ultima, diciamo, la ultima spiaggia di questa ondata rivoluzionaria avviata a San Pietroburgo, in Russia, no? E è stata sconfitta esattamente come prima in Ungheria, in Germania, in altri posti, Polonia, Cecoslovacchia, no? Dove questa ondata rivoluzionaria si è sviluppata. E così si è iniziata l'idea del fronte unico. Cioè, cosa voleva dire il fronte unico? Un riavvicinamento con la socialdemocrazia. In un primo momento, l'idea era questa, no? E questa idea si è avviata proprio in Germania. Diciamo, il primo a riflettere su questo è stato Paul Lévy. Paul Lévy era stato l'avvocato di Rosa Luxemburg, è stato molto vicino a lei negli ultimi momenti di sua vita, no? Ma l'idea era, data la sconfitta della rivoluzione, unificare in un fronte unico il movimento operaio, e così questo suggeriva l'avvicinamento con la socialdemocrazia, no? Questo sarebbe molto importante. Questa idea non è per prima andata bene, perché come i comunisti fino a ieri dicevano che i socialdemocratici erano gli traditori della rivoluzione, come dire che oggi dobbiamo stare insieme un'altra volta. Quindi nell'Europa occidentale questo ravvicinamento in un primo momento non è stato, diciamo così, degno di applausi. Proprio i comunisti tedeschi, ma particolarmente gli italiani, hanno rifiutato. Gli italiani, è bene dire, avevano la dirigenza di Amadeo Bordiga. No? Altro elemento molto importante da dire, no? È che il Partito Comunista Italiano è stato uno degli ultimi più importanti dei paesi più importanti d'Europa a far nascere un partito comunista, no? La scissione è stata uno degli ultimi paesi a fare la scissione. E per dire che Gramsci è stato uno dei più reticenti. Gramsci ha creduto per tanto tempo che il Partito Socialista potrebbe ancora essere rinnovato, no? Ha un suo scritto importante con questo titolo, no? Per il rinnovamento del Partito Socialista, no? Quindi la situazione era questa, quando l'idea del fronte unico comincia a piano piano a imporsi. Il ruolo di Lenin è stato molto importante. Il ruolo di Lenin è stato importante per conto che la situazione nella Unione Sovietica era pure durissima. Diciamo, la sconfitta della rivoluzione nell'Europa ha un'implicazione molto grave nella situazione dell'Unione Sovietica, che usciva della guerra civile. Quindi, quando comincia la politica di fronte unico in Europa, surge articolata intimamente con la politica della NEP nella Unione Sovietica. La politica della NEP è la politica del fronte unico nell'Europa occidentale. Quindi la imposizione di questa situazione nella politica della internazionale comunista va considerando queste due ali, no? Dell'Unione Sovietica e dell'Europa.
Ovviamente la politica della internazionale comunista era mondiale, quindi questo ha riflessi in altri continenti pure, no? In America Latina, ma non è questo il nostro argomento qui. No? La situazione del fronte unico nell'Italia è stata particolarmente difficile perché Bordiga rifiutava in tutti i modi questa politica. No? Negli altri paesi dell'Europa è stata meno difficile la imposizione della politica del fronte unico. Nell'Italia è stato particolarmente difficile, esattamente per conto del rifiuto della politica del fronte unico per conto di Bordiga. Ma questo è un po' il primo capitolo, no? Il secondo capitolo sarebbe come si impone la politica del fronte unico nella internazionale, nella Unione Sovietica con la NEP e particolarmente nell'Italia con tutte queste difficoltà. Aveva problema di comprensione della situazione italiana da parte della direzione della internazionale. Io ovviamente avevo problema di comprensione della situazione internazionale per conto degli italiani. Così la internazionale voleva che i comunisti italiani facessero una fusione con il Partito Socialista, perché il Partito Socialista sviluppava un ruolo molto particolare in questo contesto. Era il Partito Socialista che aveva aderito alle internazionali comuniste. È un caso unico. Ricordare che fino al 1976 la falce martello era il simbolo del Partito Socialista Italiano. Quindi è un caso molto, molto, molto particolare. Quindi per i sovietici era ovvio, era naturale la fusione tra i due partiti. Bene, Bordiga non voleva sentire questo. Aveva una resistenza enorme dentro del Partito Socialista. Dentro del Partito Comunista aveva un gruppo che accettava l'idea, no? Quindi il ruolo di Gramsci è stato decisivo in questa faccenda. Gramsci diceva no, la fusione no, però il fronte unico sì. Aveva 3 posizioni nel Partito Comunista Italiano. Bordiga diceva fusioni no, fronte unico no. Perché era contrario al fronte unico Bordiga? Bordiga aveva una concezione che tanti vedono in una forma sbagliata. Lui non vedeva la rivoluzione all'angolo, non era, diciamo, ma lui pensava così: chi farà la rivoluzione è la classe operaia. Lui rifiutava anche algo che è decisivo nel pensiero di Gramsci, l'idea di alleanza operaio-contadina. E per lui pensava che il capitalismo si sviluppa, la classe operaia è sempre più grande, più forte, e noi partito la educheremo per la rivoluzione. E il partito sarebbe la testa, il portatore della scienza, della storia, e porterebbe la coscienza rivoluzionaria alla classe operaia, che per suo conto sarebbe sempre più grande, più forte, più disciplinata, addirittura per conto della fabbrica capitalista, no? Quindi non era una rivoluzione
per il prossimo fine di settimana. Non era così che Bordiga pensava. Ma il pensiero in confronto con Gramsci era completamente diverso. Gramsci pensava che il partito si sviluppava partendo dello sviluppo della classe operaia. Il partito sorge dalla classe operaia, è una parte della classe operaia, non è qualcosa di fuori della classe operaia che la insegna, che arriva per insegnarla, è uno sviluppo della classe, del proprio movimento. Quindi il partito è formato diciamo, di quelli che si formano, che si autoeducano, che lottano, che studiano e che fanno il partito. Quindi è un rapporto partito-classe molto più dialettico, no? Che non era presente nel ragionamento di Bordiga. No? Scusa, la posizione ci sta qualcosa che fa l'eco. Non ho capito, Renato. C'è un eco quando parlo. Ah sì, beh. C'è qualche cosa di acceso? Qualche cosa che distorce la voce? No. Ah, ok. Vediamo un po'. Un attimino. Perché sento pure un rumore di fondo fastidioso, come se ci fosse un altro apparecchio che disturba la comunicazione e crea anche questo fastidioso. Adesso non lo sento più. Va bene, dicevo, se questa concezione che dicevi di Bordiga rispetto a quella di Gramsci è più vicina alla concezione del che fare di Lenin o no? Sembra che la concezione di Bordiga è più vicina a quella di Lenin del che fare, sembra, dell'idea che la coscienza arriva di fuori, no? Ma ricordare che questa formulazione per prima è di Kautsky, e proprio Lenin racconta questo nel che fare, no? Era un momento che Lenin aveva un rapporto diciamo, di un vincolo teorico di ammirazione con Kautsky, non avevano ancora rotto teoricamente, no? Mancava un po' di tempo per fare questo. Come dicevo, sembra, ma non è bene così, perché si vede che la concezione di Lenin è circoscritta a un determinato momento storico. Il partito, come pensa Lenin nel momento della rivoluzione, nel 17, o dopo ancora nel 21, è molto diverso di questo. Quindi sembra in un determinato momento. Secondo me Gramsci ha una concezione di partito che è un po' piano piano si avvicina più a Lenin, ma per un primo momento mi sembra più simile a quella di Rosa Luxemburgo, cioè che di Rosa in una riga dice il partito è prodotto dello sviluppo della classe. Il partito fa la classe fa il partito, non il partito si organizza per organizzare. Questa vicinanza con Rosa Luxemburg cioè Gramsci sviluppa questa idea indipendentemente da Rosa Luxemburg o dopo aver letto delle opere della Luxemburg? No, aveva conoscenza di Rosa Luxemburgo, no? Conosceva, anche se fa pochi riferimenti in questi anni 19-20, ma aveva conoscenza della opera di Rosa Luxemburgo, no? Aveva
un libro che è stato stampato nel 19 è stato quello libro di Rosa del 1906, che è il sciopero di massa, partito e sindacati. Per questo Gramsci lo conosceva sicuramente, né? Sicuramente, né? Ma credo che qualcosa di più. Né? Gli ultimi testi di Rosa del congresso di fondazione del Partito Comunista della Germania, credo che lo conoscesse pure. La Germania, il movimento operaio tedesco era più vicino all'italiano di quanto era quello russo. Il russo comincia a arrivare, diciamo, in Italia e in Europa occidentale dopo la rivoluzione. Non si sa quell'articolo famosissimo di Gramsci, la rivoluzione contro i capitali. Si vede che conosceva poco di quanto effettivamente si passasse in Russia nel momento della rivoluzione. Le notizie erano molto, diciamo, incomplete, no? Quando non fate quello che fa la media di oggigiorno, no? Si cambia tutto, no? Nella situazione. No? Beh, era così la disputa dentro del Partito Comunista Italiano. Quando Gramsci riesce, diciamo, a vincere delle due parti, tra quelli come Bordiga che non volevano non la Fronte Unico, non l'Alleanza Operaia Contadina, e non la fusione con i socialisti. No? Alla fine una parte dei socialisti aderisce al Partito Comunista, no? La posizione del Fronte Unico vince e della strategia dell'Alleanza Operaia Contadina. Ossia, la linea dell'Internazionale Comunista si impone nel Partito Comunista Italiano e Gramsci... La linea del Partito dell'Internazionale non era l'unificazione con i socialisti, quindi una posizione diversa da quella di Gramsci. A un certo punto isso non è più possibile, perché una parte dei socialisti aderisce al comunista e il Partito Socialista si divide un'altra volta, in altri due. Surge il Partito Socialista Unificato di Matteotti, né? E si rimane il Partito Socialista Italiano. Vedi che è una storia incredibile. Nel 19 il Partito Socialista Italiano era un partito enorme, in numero di militanti, di voti, né? A un certo punto si è scoppiato, si è diviso in tre. Il Partito Comunista, il Partito Socialista propriamente, il Partito Socialista Unificato. Nel 1924 erano tre, il partito che era uno nel 19. Quindi questo è un punto della sconfitta del movimento operaio italiano e della vittoria del fascismo. È un momento che la sconfitta è tutto... il movimento operaio non sa cosa fare, ha molta difficoltà in resistere al fascismo. Vedi che questi primi anni del Partito Comunista, lasciando da parte i socialisti, sono stati molto difficili, molto difficili. Quando Gramsci dice, bene, adesso la nostra linea è finalmente quella della internazionale. Senza l'internazionale noi non possiamo sopravvivere. Questa era una concezione che lui aveva chiarissimo. Senza l'internazionale non possiamo sopravvivere. La repressione è molto forte, la situazione è molto difficile. Scusa, in che anno siamo? Come? In che anno siamo?
23 e 24. 24 particolarmente, quando Gramsci assume la dirigenza del Partito Comunista. Quindi questo cambio di posizione avviene dopo il congresso di Lione, quando Gramsci diventa segretario e sconfigge... No, siamo prima. Nel 24 Gramsci, che aveva passato un anno nell'Unione Sovietica, aveva addirittura si sposato, e ha passato un paio di mesi a Vienna, ritorna in Italia, ritorna perché è stato eletto deputato, perché aveva un mandato di prigione contro di lui. E quando lui ritorna, ritorna perché aveva il diritto per essere stato eletto deputato. Incredibile che è stato eletto deputato per il Veneto, no? E passa a essere il più importante dirigente del partito. Non si chiamava ancora segretario generale, ma era questo, no? Era il segretario generale, il più importante dirigente del partito. Bordiga si è spostato, ha perso la dirigenza del partito, si è spostato all'opposizione, ma un'opposizione sempre più, diciamo, dura, ma allo stesso tempo più minoritaria. Quando arriva il congresso del partito, il terzo congresso del partito, nel gennaio di 26, chiamato congresso di Lione, Gramsci ha la enorme maggioranza del partito. Quindi ha avuto la capacità di prendere quella base che era, diciamo, quasi che fanaticamente bordighista, per la posizione che assumeva adesso. Ha sviluppato un complesso e credo che questo congresso, il terzo congresso, è molto importante in tutta la storia del Partito Comunista Italiano, perché lì c'è una strategia di lotta per la rivoluzione socialista in Italia. La idea era antifascismo e anticapitalismo stanno molto accoppiati, né? E questo è diciamo, il momento importante di Gramsci, né? No, non ho capito. Questo è il momento importante di Gramsci, in che senso? Nel senso che è un po' è la sua vittoria. Gramsci è vittorioso lì. Questi documenti del terzo congresso della internazionale sono stati pubblicati integralmente nell'Italia soltanto negli anni '80. È incredibile, no? È incredibile. Scusa, i documenti della terza internazionale di questo periodo? No, i documenti del terzo congresso del del Partito congresso di Lione. Ok. Ha un senso questo, no? Ha un senso questo, ha un senso storico. Come mai, né? Si pubblicavano pezzi, c'è una parte di questi documenti che sono stati pubblicati diverse volte, né? Ma nel complesso tutto il documento, tutta la documentazione è soltanto negli anni '80. Quale sarebbe il senso? Perché? Forse per ragionare che il partito dopo il 45 non segue più le grandi righe di questo congresso, no? Anche se Togliatti è scritto insieme con Gramsci, né? Il Partito Comunista del quinto congresso in poi è un altro, no? Quello di 45, né? È un altro partito, no? È il Partito Nuovo, è il partito un'altra storia, non è quello. Questa è una polemica tremenda nelle storiografie e nella vita politica dei comunisti italiani. Tu devi sapere un po' di questa situazione, no?
Ma anche nel 26 i problemi si seguono. Bordiga continua nella opposizione, comincia a essere più stridenti la disputa dentro l'Unione Sovietica, l'opposizione di Trotsky, dopo Trotsky si avvicina a Zinoviev Kamenev contro Bucharin e Stalin. La situazione porta Gramsci a scrivere quella lettera famosa che è, ricordate, Togliatti era nell'Unione Sovietica e vedeva il quotidiano, giorno dopo giorno, di quella disputa del potere nell'Unione Sovietica. La disputa del potere era un poco che cammino segue l'Unione Sovietica, no? In genere si vede che erano dispute personali, no? Non erano dispute di lotta sociale, di che cammino seguire l'Unione Sovietica, non era semplice così, no? Non erano personalità che si battevano. E Gramsci decide di scrivere quella lettera, no? È un po' per dire... Scusa, la lettera era solo di Gramsci o era del gruppo dirigente? Era del gruppo dirigente che era in Italia. In Italia. Erano d'accordo con quello. Ma era come gli italiani concebivano l'internazionale. L'internazionale è un partito internazionale. Abbiamo il diritto di dire quello che pensiamo. E era così. Diceva, attenti ragazzi, che state un po' passando del punto, no? E lì diceva, siamo d'accordo con la maggioranza del partito, cioè con Stalin e Bucari, cioè con il sviluppo della NEP, con l'importanza delle alleanze operaie contadine. Ma attenzione, non è stravincere, cioè attenti, l'opposizione ha il diritto di manifestarsi, di esprimersi, di rappresentarsi. E quando è arrivata lì la lettera, la situazione già era diversa, perché Trotsky, particolarmente Zinoviev e Kamenev, avevano capitolato. Va bene, siamo minoranza, facciamo un accordo, cioè la lettera era un po' passata del tempo. E Togliatti ha fatto vedere a Manuilsky, Bucani, guarda la lettera che è venuta qui. Cosa facciamo? Beh, metti nella pasta, guarda, mettili dentro un libro e lasciamolo lì. Cioè considerano che era meglio non riaprire, diciamo, sì, lasciala lì perché sarebbe un problema. No, tutto decade, fino ad oggi dicono no, Togliatti ha nascosto la lettera, come se fosse un fatto così di una manovra machiavellica, no? Lasciala, diciamo, Gramsci zitto, no? Non è stato così, no? È stato come ho detto io appena adesso, no? Cioè che Bucari e Manueleschi consigliano a Togliatti di non pubblicare la lettera. Togliatti sì, lasciamola di lato. Togliatti avvisa Gramsci, la direzione del Partito Comunista, di questa cosa? Sì, scambiano lettere e si vede che pensano diversamente. Lettere un po' tesi. Si vede che pensano diversamente. Perché Gramsci e il gruppo dirigente vogliono comunque che si pubblichi la lettera. Sì.
pubbliche, che sia un po' discussa. discussa, né? Aí Togliatti insiste, guarda, già è passato questo momento. Nella verità sembra che Togliatti già aveva incorporato l'idea del socialismo nell'unico paese. Guarda, oggi, 1926, quello che è più importante nel movimento rivoluzionario è lo sviluppo della Unione Sovietica. Era la posizione di Stalin. Questo è il più importante, sviluppare la Unione Sovietica, perché non esiste una situazione rivoluzionaria nell'Europa oggi. Più o meno è questo che si discuteva. Scusa, però Togliatti poteva impedire che la direzione rendesse pubblica la lettera? Poteva, perché anche lui era della direzione, no? Con un ruolo molto importante. Rappresentava il partito nelle internazionali. Poteva fare questo, no? Cioè, anche se la direzione aveva una posizione, lui era in minoranza rispetto alla direzione, lui poteva comunque... Ma questo dipendeva dalla direzione della internazionale, no? Quindi Bucari e Manuilsky potevano di più, no? Dice, lascia questa da parte, questa lettera. Ah, perché diciamo l'internazionale era un partito e diciamo le decisioni dell'internazionale erano questi. Non erano soltanto il russo, ovviamente, no? Ma erano i più importanti erano loro. E questo era diciamo, tutti riconoscevano questo. Guarda, loro hanno fatto una rivoluzione, hanno fondato un Stato, noi per conto nostro siamo in galera. Quindi si riconosceva questa dirigenza dei sovietici, né, nel movimento. E è stata l'ultima volta che Togliatti e Gramsci si hanno scambiato direttamente idee, no? In non una situazione di divergenza. No? Quindi anche la bibliografia dice, no, guarda, loro hanno litigato di un modo che mai più con riflesso nei periodi carcerari, che Togliatti non ha fatto abbastanza per liberarlo, eccetera. Ha una bibliografia enorme, no? su questi problemi, argomenti molto variati. E in questo punto Gramsci scriveva proprio quello saggio non finito sulla questione meridionale. Un saggio non finito perché è stato arrestato. Questa è un'altra storia tremenda, l'arresto di Gramsci è stato Scusa un secondo, tornando alla questione di prima, te credi che veramente Togliatti non avesse fatto abbastanza per la liberazione di Gramsci a causa di questa rottura? Mi sembra un po'... No, io non credo così. Togliatti ha fatto tutto il possibile per fare con che Gramsci, se non fosse liberato, tivesse la situazione più... la migliore situazione possibile in prigione. C'era tutta una struttura per accompagnare Gramsci in prigione. La cognata lo accompagnava, è stata, diciamo, scelta per fare questo, la Tatiana Sciutti, era la cognata che viveva a Roma. Non era, diciamo, politicizzata, aveva lei i suoi problemi, ma diciamo così, lavorava all'ambasciata sovietica e sempre che poteva faceva delle visite a Gramsci
faceva le visite, spediva libri e cose, diciamo, spazzolini, cose più semplici, né? Quindi in qualche modo era delegata da parte sì, dell'internazionale. Un altro che curava Gramsci era Piero Sraffa, che era, a un certo punto era professore, lavorava in Inghilterra. Quindi il rapporto era Gramsci, Tatiana, Piero Sraffa, Togliatti. Era così che circolava la informazione, no? Tra di loro, di quello che succedeva, no? Di quello che Gramsci aveva bisogno, no? Cosa si poteva fare, no? Ma secondo te in questo dissidio tra Togliatti e Gramsci che aveva ragione? Erano due punti di vista diversi, no? Diciamo, Togliatti era in mezzo alla istanza dove c'era la discussione. Gramsci era lontano. Gramsci parlava un po' di un punto di vista di principi, di una posizione generale di come ele concebiva l'internazionale. Togliatti era in mezzo alla lotta interna del partito sovietico. Guarda, ragioniamo là un po' di pragmatismo, né? Quello che Togliatti sempre è stato, pragmatico, no? E questa volta è stato pragmatico. E è sopravvissuto dopo il cambio della politica dell'internazionale, quando Buchanan è stato cacciato e Stalin ha imposto diciamo, il suo predominio e con un cambio drastico di politica, tutta la dirigenza dei partiti comunisti del mondo praticamente sono stati allontanati, accusati di essere vicini a Buchanan. Togliatti è sopravvissuto. Ha avuto una capacità di adattarsi, di cambiare idea. Credo che ele non cambiava idea, ma diceva che aveva cambiato per sopravvivere. Diciamo era pragmatismo o camaleontismo? Si può dire. Pode-se dire camaleontismo. Diciamo, parlando da parte di Togliatti, dice: se non faccio isso, il partito non sopravvive. E non era lui soltanto, era lui, il partito. Quindi ha fatto un po' di tutto per la sopravvivenza del partito, durante tutti gli anni 30 che sono stati durissimi, no? Con una storia che si allontanano moltissimo già di quanto conto o racconto nel mio libro. Questo mio libro finisce con l'arresto di Gramsci, no? Che è stato un disastro monumentale, no? Perché lui doveva avere fatto il viaggio 2 o 3 giorni prima, non ha fatto. Quando ha deciso di fare il viaggio, perché lui pensava fare una riunione del partito vicino a Genova e di lì uscire d'Italia. Figurati, né? In mezzo al viaggio, lui stava nel treno, succede l'attentato contro la vita di Mussolini a Bologna. E quando arriva a Milano, lì non si sa esattamente cosa è successo, fino oggi non si sa cosa è successo, né? Ma il fatto è che lui non è andato a Genova, di Milano ha preso il treno e tornato a Roma. Chi gli ha detto per fare questo è che non si sa fino oggi, né? Sicuramente, né? Non ha... Chi gliel'ha detto, nel senso chi gliel'ha consigliato o chi gliel'ha imposto, ordinato? Non si sa. Può essere ordinato della polizia,
era ovvio, se tornasse a Roma, lui ha pensato, sono deputato, non c'è problema. Viaggio fra una settimana, no? Va bene. Ma non è stato così, no? Perché il diritto del deputato non mi ricordo la parola, il diritto di non essere detenuto, no? Sì. Non è stato rispettato ovviamente dalla polizia fascista, no? E è stato arrestato, no? Ma lui non è andato a questa riunione che era vicino a Genova, che era per discutere cosa fare nel confronto di quello che succedeva nell'Unione Sovietica. Quindi la dirigenza del partito ha tomato una posizione, fa bon, Gramsci farebbe questo. Lui aveva portato un documento scritto che non si è mai trovato. Ma era presente in queste riunioni Humbert Ross, che era il responsabile delle internazionali per i paesi di lingua latina. Lavorava poco questo Humbert Ross, era responsabile dell'Italia, Francia, Spagna, Portogallo, tutta l'America Latina. Era un territorio un po' vasto, Humbert Ross. E svizzero, né? Giulio Humbert Ross, né? Che era molto vicino a Bucani, né? Anche lui. Questo, l'arresto di Gramsci è veramente stato un disastro, né? Un disastro. Ma Gramsci e Togliatti erano vicini a Bucarin? No, erano molto amici. La storia, Togliatti era un poco più giovane, no? di Gramsci, ma ha avuto Togliatti ha maturato un po' più lentamente. Se si legge le cose che Togliatti scriveva nel 19, 20, 21, sono incomprensibili. No, si vede che era molto più crociano, no? Di quanto era Gramsci. No? Insomma, no? Credo che è diventato più maturo effettivamente nel periodo dell'Unione Sovietica. È passato molto tempo lì, no? Molto tempo. No? Gramsci ha avuto una esperienza importantissima, no? Nell'Unione Sovietica di un anno, ma è stato un anno importante perché era più vivace, ha conosciuto Lenin, ha avuto un colloquio con Lenin, uno solo, ma ha conosciuto Trotsky, Zinoviev, Kamenev, Bukharin, ha visto un po' in un periodo che il dibattito era molto più libero, no? di quanto la situazione che Togliatti ha vissuto. Togliatti è scappato dalla galera, no? Perché Togliatti, scusa, non ho capito? Non ho capito che ha detto di Togliatti? Che era scappato è scappato di essere arrestato nell'Unione Sovietica, no? Così come un Casci, né? Sono quasi sono andati in galera. È riuscito a sfuggire, diciamo, alla repressione in Unione Sovietica? Sì. Perché anche lui era vicino a Bukharin? Sì, perché l'accusa sempre c'era, no? No, in un'accusa più seria, questa posizione di Gramsci, diciamo così, di una visione della internazionale più internazionalista, no? L'accusa di vicino a Trotsky sempre è stata presente.
Cioè non ho capito, non ho capito. Stalin considerava la posizione di Gramsci vicino a Trotsky? Sì. Il partito sovietico, nella dirigenza, Emanuelski, pensavano, guarda che Gramsci è vicino a Trotsky. Ah, Che ma aveva un pure, certo momento che, come Trotsky era la malattia più grave che esisteva, e qualcuno che tivesse qualche vicinanza con questo virus non era bene visto. No? ma anche Bukharin c'era questa posizione? Bucani no, Bucani era una persona, diciamo, non aveva questo impeto del potere, sai? Era una persona molto tipo gentile, credeva nel dibattito delle idee, non aveva questa disputa dei poteri, come aveva Stalin e gli altri, e credo che Trotsky pure. Bucani aveva un'altra personalità, Scusa, ecco ma perché è stato sconfitto. scusa, ma questa accusa a Gramsci aveva qualche fondamento, secondo te? Fino al 24, Gramsci era un grande ammiratore di Trotsky. Fino al? 24. Il problema per Gramsci è quello. Quando nel 24 Trotsky passa all'opposizione e diciamo, con idee che Gramsci passa a non condividere, ma fino a quel momento sì. Si vede in lettere di Gramsci, per esempio, che aveva una ammirazione per Trotsky, nel 21, Quindi, 22, quindi 23. diciamo che Gramsci però non condivide quando Trotsky si pone come leader dell'opposizione di sinistra dentro il Sì, partito. sì. Per esempio, quando non è andato al quinto congresso delle internazionali, non si sa perché, che Trotsky aveva delle posture che erano strane. No? Perché non è andato al quinto congresso delle internazionali? È una dirigenza importantissima. I trotskisti dicono che il stalinismo comincia proprio di lì. Cioè che gliel'hanno impedito. Il quinto congresso, lui non è andato. Dico, i trotskisti sostengono che non è andato perché gliel'hanno impedito gli Já era stalinisti. excluído, já estava impedido, e, não, e é um congresso que é stato importante, porque Gramsci, era, in quel momento, passa a essere il più importante dirigente del Partito Comunista e è un obbligo accettare quello che ha deciso il congresso. E a política do Partido Comunista Italiano deve seguir quello. Né? E como Trotsky se opõe a quello, lui si, si affasta, si distancia, Non ho capito se era una cosa, cioè che lui era obbligato per disciplina di partito a per rompere con disciplina di Trotsky. partito, per disciplina di partito mondiale, no? Perché quello che ha deciso in un congresso mondiale delle internazionali, i partiti devono seguire. No? Per il centralismo democratico. È un centralismo democratico a livello internazionale. Dopo, nei quaderni dei carceri, si vede chiaramente come Gramsci è un critico di Trotsky in diversi punti, né? Diversi punti. Quindi diciamo che non Diversi solo messaggi. quindi è presumibile che non solo per disciplina di partito prende le distanze da Trotsky, ma proprio perché non condivide la scelta di Trotsky. Esattamente, esattamente. Perché Gramsci investe molto
nella idea dell'alleanza operaio-contadina, nella questione meridionale. Per lui questo è molto importante nella strategia della rivoluzione italiana, ma è molto importante per lo sviluppo dell'Unione Sovietica, della politica della NEP, come ragiona particolarmente Bucani, è molto importante. I Trotsky si allontanano di questo, che la idea di Trotsky, vedere quella lettera che abbiamo parlato, no? Dell'ottobre di 26, lui dice Trotsky è un sindacalista, cioè un economicista, no? Non vede l'importanza di questa alleanza operaia-contadina. No? Si vede lì nel 26 che già è molto lontano di Trotsky, ma prima è stato, diciamo, simpatico a Trotsky. Diciamo, Trotsky era veramente importante quando esteve nel pochissimo periodo che è stato vicino a Lenin. È questo. È questo Trotsky un po' che Gramsci ha ammirato, ma dopo si è allontanato. Anche è una storia interessante, Renato, da condividere. In Brasile e Argentina ci sono tanti intellettuali bravi, bravi, trotskisti che oggi fanno questa scommessa di avvicinare l'impossibile, né? Secondo me, Gramsci di Trotsky. Ci sono libri con questo ragionamento, no? Sono argomenti che non si sustentano perché basta leggere i documenti, basta leggere i documenti, non si sustentano, ma è una scommessa che fanno. Beh, insomma, Questo indica la capacità di egemonia del pensiero di Gramsci anche su questi settori, in qualche modo? Sì, credo di sì, perché diciamo che come la sinistra in generale è un po' persa, no? si cerca cammini, strade diverse, no? Diciamo che possano essere interessanti, prendere un po' del pensiero di uno, un po' il pensiero dell'altro, no? Ma dire che Gramsci era, diciamo assim, filotrotskista, come lo accusavano, non è vero. Non è vero. Quindi scusa, per concludere questo aspetto, comunque diciamo gli stalinisti accusavano Gramsci di essere filotroschista e questa accusa poi ricade in qualche modo anche su Togliatti. Sì, ma meno. Il Partito Comunista soffriva questa accusa. Il Partito Comunista Italiano soffriva questa accusa. Perché, per esempio, in quella riunione che ho fatto riferimento poco fa, quella di Genova, che Gramsci doveva arrivare e non è arrivato, i comunisti italiani non volevano prendere una posizione. Siamo favorevoli a Bucari e Stalin. Trotsky, Zinoviev e Kamenev devono essere cacciati via. Non pensavano così. Non volevano prendere una posizione assim chiara. È un dibattito, dobbiamo camminare, perché l'idea molto ricca, importante dei comunisti italiani, anche nella disputa Gramsci-Bordiga,
era così. C'è una maggioranza. Che facciamo con la minoranza? Deve lavorare per il partito. È questo. La minoranza ha idee interessanti. Qualcosa possiamo, noi maggioranza, imparare di loro. È questo che si deve fare, no? Mi sembra. Non era così nel Partito Sovietico. No? La minoranza deve essere cacciata. Ma no, non è così. La minoranza ha delle idee interessanti. Possiamo tutti andare avanti con questo. E cosa fa la minoranza? Deve lavorare per il partito, non essere messa a margine completamente. Addirittura in galera, nei campi, nei gulag, no? Non è così. No? Certo, certo. È una concezione di partito anche diversa. No? Certo. Va bene, grazie. No? Che stai dicendo? Beh, è questo. Chi voglia leggere il libro è questo qui, faccio vedere. E devo dire che, per finire, Renato, un libro di questo periodo su Gramsci, quando ho scritto questo libro, c'era soltanto uno che abbordava questo periodo, che è un libro straordinario di Leonardo Paggi, Le strategie di potere in Gramsci, che è un libro del 1985. Ma dopo di questo, io credo che questo mio libro è stato il primo. Oggi devono essere altri, ma comunque questi due suggerisco come un riferimento importante per questo periodo di Gramsci nei primi anni del Partito Comunista Italiano. Perfetto, grazie Marcos. Grazie, Alla prossima. grazie a te. Un abbraccio. Ciao, un abbraccio. Ciao, a presto.